Prepara con me una torta di zucca senza glutine e vegana, perfetta per l'autunno. In una ciotola, unisci 200 g di purea di zucca cotta, 100 g di zucchero di canna e 80 ml di olio di cocco. Mescola bene, poi aggiungi 200 g di farina di riso e una bustina di lievito per dolci. Aggiungi anche un pizzico di cannella e noce moscata per un tocco speziato. Ora, versa 100 ml di latte vegetale a tua scelta, mandorla, soia o avena e mescola fino a ottenere un impasto liscio. Versa l'impasto in una teglia rivestita di carta forno in forna a 180 gradi centigradi per circa 30-35 minuti. Fai la prova stecchino per controllare la cottura. Una volta cotta, lascia raffreddare completamente e decora con zucchero a velo o una glassa fatta in casa. Ecco qua, una deliziosa torta di zucca vegana e senza glutine, soffice e saporita. Provala per le tue merende autunnali.